Eccoci, eccoci giunti alla quarta corsa, un confronto sul miglio, 8 al via, uno Chanel DVS, 2 Cedro Bro, 3 Cartier, 4 Crystal DSE, 5 Cefalojet, 6 Buttafuoco, in seconda linea 7 Candy Fabi, 8 Coschivé, favore in chiusura per Crystal DSE e Lucio Becchetti, molto appoggiata. E proprio Crystal DSE in partenza sfila in testa su Cartier, quindi Chanel DVS, mentre è partito fuori corso praticamente Cedro Bro. Prende subito vantaggio Crystal DSE che a conferma di un'ottima sgambatura. È partita molto molto svelta, ha superato Cartier e Chanel DVS. In quarta posizione lungo la corda invece c'è Coschivé all'esterno. Vediamo la progressione di Cefalojet. Cefalojet è seguito ora da Coschivé dopo 400 metri completati in 31,8. Ha rallentato sensibilmente l'andatura Lucio Becchetti in sediolo a Crystal DSE che va a completare i primi 600 in 40. Il cronometro dice 48,1, ma vediamo il mezzo miglio iniziale. 1,3,5 in effetti. Questo è il ragguaglio esatto, con Cartier che si mantiene in seconda posizione, Cefalojet all'esterno, Coschivé che rimane in schiena, poi Chanel DVS, ancora Candy Fabi e quindi Buttafuoco. Chilometro completato in 1,18,9, siamo ora a poco più di 500 dal palo, tenta la mossa Coschivé a 500 dalla conclusione, in seconda posizione rimane sempre Cartier, cerca di darsela a gambe a questo punto Chanel DSE, l'errore di Numero Coschivé 8, Coschivé, e così squalificato. scatto di Candy Fabi. Candy Fabi raggiunge Cartier, prova l'aggancio anche con Chanel DSE al completamento della piegata. Chanel ha ancora una lunghezza di abbondante di vantaggio, retta d'arrivo, ultimi 120 metri di gara con Chanel, con Crystal DSE in vantaggio. Ci prova centropista Candy Fabi, finale con Crystal che si salva dal bel ottimo finale di Candy Fabi, mentre al terzo è ancora Cartier. 1,17 netto il ragguaglio conclusivo, 29,9 a chiudere, la porta a casa ancora abbastanza bene Crystal DSE che torna così alla vittoria, ma finisce molto molto bene Candy Fabi che avvicina sensibilmente la vincitrice nel finale. Vedete, arriva a una incollatura sul traguardo, un'incollatura precisa sul palo, separano i due con al terzo posto a contatto Cartier. Crystal DSE dunque a segno in questa quarta corsa all'Arcoveggio, Lucio Becchetti in salchi e al training per conto del signor Davide Di Sarra.